Questa è una canzone ambientata a Napoli, in una di quelle views strette piccoline, dove i balconi stanno davanti in peggio. In uno di questi balconi abita un certo Cosimo Pellecchia, che, poveraccio, aveva tre disgrazie. La prima era quella di avere 70 anni, la seconda è quella di aver sposato una donna giovane e bella, la seconda è quella di abitare, la terza è quella di abitare di fronte a un signore che suona la chitarra. Era tu! In questo caso di fronte a soltanto. Signora, buongiorno. Scusate l'ardire di un pipo un tantino invadente, io sono quel tizio che abita proprio di fronte, che quando si affaccia un balcone mi tiene a mente, quando ha un'acqua di rose e a miro di rimpetto, signora che bella cosa! Quando stende dei calze e reggi il petto, vostro marito Cosimo Pellecchia è un uomo veramente fortunato che bella mogliettina ti è trovata con i suoi 70 anni o forse più. Signora, hai scusato la curiosità? No, no, scusate a me un attimo. Quanta anni avete? No, no, no. Prima c'era, vedo, l'altarino c'era. E ora puoi contornare. Ora, ora si è puoi contornare. Signora, amonini. Signora, scusate. Ti ve lo dà, ti ve lo dà, Ho coraggio e sopportà No, marito che l'hai dà Ah, voi vivete solo per i fiori Signora mia, facetemi un favore Spiegatemi se tu ho fatto come va Qualcuno, certamente, ve lo dà E ve lo dà, ve lo dà Ho coraggio e sopportà No, marito che l'hai dà Grazie, vuoi? Sì, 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 vuoi? Signora? Signora? Sì, vuoi? Sì, vuoi? Mi ha detto il popiere che vuoi? Mi strembalate la chitarra Ah, che bello E per questo prendete lezione ogni dì puntualmente Da quel giovanotto che viene Con lo strumento Nassù una tella al giorno È davvero un gran diletto Signora, ma vostro marito che fa? Mentre voi fate Il minuetto Dopo mangiato così Povelliglia Oltre a riposo Non pretende niente Si fa un'orina al letto Ed è contento Ti dava un peperoncino Mentre voi solfeggiate Sul sofà Ha giù capito Fatto come va Chi ve lo dà Chi ve lo dà Ho curaggio Mi supporta Numarite che la età È certo che la vita è dura Ma in ogni cuore Ci sono dei momenti di dolore Ma ogni giorno Vava sulle vande Arriva il professore E ve lo dà Io lo dà Sto soppiando E ve lo dà Ve lo dà Ho curaggio e sopportà Numarite che la età Signora Ah, che c'ha Fino a fumo Se per caso qualche giorno Il professore manca Alla lezione Voi Fatevi solo un cenno E la per la Cari, per sottoscritto È vero dà È vero dà Vero dà Ho curaggio e sopportà Numarite che la età I la prima Vole dà Vole dà Vole dà Vole dà Vole dà Grazie a tutti.